L'angoscia Mi giro nel letto, mi rigiro ancora, e con ogni movimento l'inquietudine che si è impossessata del mio corpo si sposta. Un pensiero tenta l'effrazione, una minaccia oscura invade l'esistenza porosa di questa poesia, così sola e senza lume. Il collasso della notte nell'angoscia e argute parole disperse nella lacrima non c'era niente, né una rivendicazione ispirata, né un amore ingenuo, solo afflizione di un sogno obliquo.